Ancora in rigorosa diretta dall'Auditorio Eugenio Montale, Teatro Carlo Felice. Abbiamo sentito poc'anzi Cristina Montepilli, editrice appunto di Truman TV, che ci raccontava di come sia la prima diretta streaming per quanto riguarda proprio il Teatro Carlo, l'Auditorio nel Teatro Carlo Felice. Anna Maria Campello, una giornata importante, questo concerto per la Festa della Donna. Tanta musica, ovviamente, grandissimi musicisti, e poi ne parleremo, ma spazio anche alla poesia. Sì, spazio alla musica principalmente. Laura Casanova Rixi ci teneva a organizzare questo evento come CIF, lei è la presidente, io faccio parte del CIF da tanti anni, quindi anche per me è stato un onore e un piacere di poter partecipare con una mia poesia a questo evento dedicato alle donne del Mediterraneo. Ce la vuoi ricordare, ce la vuoi raccontare un po'? Dacci un'anticipazione, poi tanto la sentiremo, però comunque trova anche spunto qua nel programma, no? Di che cosa parla queste delle donne del Mediterraneo? Il Mediterraneo, sì, purtroppo sappiamo bene che ci sono donne veramente in difficoltà, sottomesse, maltrattate, non altro che fiori, mimose, eccetera, eccetera. Quindi in poesia delicatamente ho cercato di raccontare un po'. Però sia chi non ha la possibilità, che magari hanno altre donne, c'è sempre un qualcosa che unisce tutte le donne, nell'amore, nella maternità, nelle speranze, perché le speranze, i sogni non devono mai abbandonare, non abbandonano mai ogni donna. Assolutamente, un bellissimo messaggio. Prima di lasciarti andare, ovviamente, insomma, poi ci sarà la tua performance all'interno di questa meravigliosa giornata, però anche un omaggio alla musica. Ah, sicuramente la musica, anch'io sono cresciuta a pane musica, mio papà era un bravissimo chitarrista, anzi era giovanissimo, che suonava in via Madre di Dio insieme al grande Pasquale Taraffo, e quindi in casa mia c'era musica e io amo tantissimo la musica come mio papà e anche mia mamma. E allora, tra musica e poesia, connubio indubbiamente indissolubile, importante, una bella giornata per questo concerto per la Festa della Donna, qui in diretta streaming per Truman TV. Lasciamo andare Anna Maria Campello, che c'è appunto, la stanno aspettando. Grazie Anna Maria per essere stati con noi, continuiamo la nostra diretta streaming. Truman TV, restate con noi. Abbiamo un intermezzo poetico. Prima volevo ricordare che siamo in streaming su Radio Truman TV e anche sul canale Facebook del Teatro Carlo Felice. Allora, intermezzo poetico, la nostra Anna Maria Campello decanterà la poesia Donne del Mediterraneo, però prima vorrei lasciarvi qualche nota del curriculum vitae, che è artistico anche di questa splendida signora, perché è un'artista veramente a 360 gradi, si occupa anche di eventi, quindi ha un curriculum vastissimo. Allora, Anna Maria Campello, vincitrice di numerosi premi letterari nazionali e internazionali, di premi speciali ed onore delle giurie. Si cita Gente di Liguria, Accademia San Giorgio Santa Margherita, con la motivazione per la divulgazione storica, artistica e per la difesa della tradizione genovese. Ha attuato suoi progetti didattici con scuole primarie pubbliche e private e prestigiose mostre fotopoetiche, tra cui Genova vista con gli occhi di un bambino e Veleggiando su Genova. Il suo primo itinerario
dizionario poetico nei quartieri genovesi, Genova come quando, è stato catalogato in note biblioteche, tra cui l'Aberio e l'University of Western of Sydney. Due dei libri, quindi una piccola arca di filastrocche e Genova e musicisti delle sue strade, si trovano presso la biblioteca irlandese della principessa Grace nel Principato di Monaco. Ha organizzato numerosi eventi culturali durante le giornate europee del patrimonio, rappresentando nel portale europeo l'Italia, la Liguria e Genova. Presente in circa 100 antologie, ha scritto 10 libri, 4 dedicati a Genova. Diverse sue liriche sono state musicate e realizzati alcuni videoclip con foto scattate dalla stessa. Ovviamente nominata dal sindaco Bucci ambasciatrice di Genova nel mondo. E vicepresidente dell'Associazione dei Liguri nel mondo, e per questa associazione veramente Anna Maria Campello dà tutta se stessa. Io in punta di piedi, dopo aver sentito questi musicisti straordinari, cosa posso dire? Vi leggerò alcune strofe poetiche, fra l'altro anche dedicate alla musica e poesia. Mio padre suonava la chitarra, anzi aveva suonato giovanissimo col grande Pasquale Taraffo, quindi io sono un po' cresciuta a pane e musica, e questa la dedico ai musicisti. Ho visto che c'è anche il maestro Nevio Zanardi e quindi anche lui voglio dedicare queste brevi strofe. Musica, componente di vita, arte divina, sublime forza, aiuta ad amare, a lenire un dolore, a rafforzare un ricordo. Nella musica ci si rifugia come un porto amico durante la tempesta. La musica è la poesia dell'anima e del cuore e unisce i popoli ovunque nel mondo. Questa invece appunto l'ho dedicata alle donne, le donne del Mediterraneo. Etnie, costumi, usanze vivono realtà diverse fra le antiche terre lambite dal Mediterraneo. Il vento della libertà e dell'eguaglianza non soffia oltre invalicabili muraglie. Quante donne lontane, ascose come in nidi d'aquila, non ricevono orchidee né rametti di mimosa, niente cene con le amiche, non c'è festa per loro, umiliate e sottomesse. Chissà cosa sognano. Altre, spigliate, moderne, vogliono volare in alto, anelano il successo, l'ambita indipendenza. Le donne del Mediterraneo sono in magica simbiosi nei sentimenti atavici che le uniscono sempre, distanti eppur vicine, nel miraggio dell'amore, nei materni sacrifici, nelle vicissitudini, sfaccettature infinite nell'universo mulibre, dove sogni e speranze non svaniscono mai. Le rivoluzioni sono processi lunghi e complessi, ma sono sempre innescate da piccoli ma significativi cambiamenti. Il mondo di oggi evolve, muta e si trasforma con una velocità mai vista in precedenza. Il cambiamento può essere rischio od opportunità, instabilità o ricerca di nuovi assetti. Evidence è cambiamento, evidence è rivoluzione, evidence è il primo passo per innovare il mondo della logistica e dell'advertising proponendo lo Smart Container ISO. Dall'intuizione di Angelo Martinengo e Giorgio Perrino, che da decenni proponevano di utilizzare i container come vettori pubblicitari,
Si è arrivati, grazie all'apporto di Lorenzo Zeppa, alla nuova proposta dello Smart Container ISO. L'intuizione è quella di trasformare la struttura del container marittimo tradizionale mantenendo gli standard ISO. Le grandi pareti laterali saranno riviste e implementate con sottilissimi schermi OLED, portati da un pannello trasparente antisfondamento trattato con del gel di silicio amorfo, per rendere la superficie fotovoltaica. Evidence Display è la piattaforma digitale online che vende e gestisce gli spazi pubblicitari, consentendo agli inserzionisti di costruire e controllare le proprie campagne pubblicitarie nel mondo. Il software controlla da remoto gli schermi e ne comanda le impressioni in base agli ordinativi pubblicitari. Evidence. Logistic and ADV run together.